I camaleonti adesso cantano un pezzo fantastico, un uomo qualunque, all'occhio di bue, sì perché io preferisco l'uovo all'occhio di bue, è impossibile parlare, lei mi fa sempre l'uovo solo, cosa cantano, un uomo all'occhio di bue, scusa, scherzo, un uomo qualunque, bravo, un uomo qualunque, vai, crudo. Sono un uomo come lui, fatto come lui, e per questo adesso non capisco come mai una donna come te. Abbia scelto lui, che non potrà darti quello che io ti darei, tanto amore, quanto amore, non lo sai.